Se pensarti davvero fa male, il pensarti lontano da me fa male di più. Se sapessi davvero che fare per coinvolgerti nei miei desideri, non saresti soltanto il bel sogno. Desiderio di te mai uguale, mai convinto di essere il re, ma la vera padrona sei tu. Hai scoperto un lì come fare a scacciarmi dai tuoi pensieri. Suggeriscivi questo bisogno, se sapessi davvero che fare, per convincerti poi a naufragare nel più dolce dei mari che c'è, il mio amore per te.